Cerchi un ristorante o un locale per andare a cena? Devi festeggiare un evento particolare? Chiamo il call center di Radio Radio By Night Roma 800 039 036 per avere un trattamento privilegiato 800 039 036 Radio Radio By Night Roma Ma cos'è che c'è? Informazione, gossip, tendenze, locali, eventi, tutto quello che puoi fare di notte a Roma By Night Roma, tutte le notti, da mezzanotte alle 5 del mattino Niente, dormi, va By Night Roma, By Night Roma Ma cos'è che c'è? Musica come me night By Night Roma, By Night Roma Ma cos'è che c'è? Musica come me night This is the voice of your night Radio Radio By Night Roma Cento, Quattro e Cinque FM Let's begin Let's begin E lo so ragazzi, ma è arrivato il foglio in mano Ma lei ha letto la traduzione in italiano Super Morbi Gli embargo Ah, volevo sapere se era possibile prendere in prestito i microfoni dei Giampaolo Virga Band Chi lo sa Si può? Eh, che mi dico? Non è male, eh? Perché abbiamo le aste, le cose Sono oggettivi Tutto dal vivo Solidarietà della band Guarda, ti piace il microfono? Ah, sta tutto perfetto Ascoltateli qua Sta succedendo veramente un momento bello, interessante Dove un gruppo si è riunito per presentare il proprio pezzo Lo posso fare al By Night Roma? Esatto In diretta sul By Night Roma Le due in punto Sentiamo se vanno Sentiamolo Proviamo i microfoni? Sembra di sì Prova? Prova? Le va bene Esatto Ci sono in diretta a By Night Roma Le due in questo momento Gli embargo Altri talenti Della notte di By Night Roma Radio Radio By Night Roma Radio Radio By Night Roma Presenta i nuovi talenti della notte romana Le due esattamente Che è? Sono loro gli embargo Talenti della notte romana L'anno parte del contest È il 18 giugno Al Dimmi di Sia San Lorenzo Poi ve ne parliamo Mater Morpi Ehi Dimmi se ti ricordi Bagordi Palordi Di quei quattro amici Stronzi Mater Morpi Ormai È notte inoltrata La botta è già passata Come musica stonata Mater Morpi Ehi Dimmi che non sei sola Che non hai più paura Che niente ti divora Dimmi che non è poi così malaccio Una vita da pagliaccio Che tira sulle lacrime Se in scena Mater Morpi Ehi Quando ti ho già incontrata Forse quella volta In cui ho creduto nella vita Ma è stato solo un attimo Perché poi sei sparita Hai capito che uno sguardo Aveva vinto la partita Dimmi se li senti Miei echi spenti A volte è freddo come Yankees Altri scemo come Jenkins A volte hai avuto tu paura Perché eri solo Altri è attaccato Graucio La pistola Cosa vuoi da me? E' una volta io che Vive nei miei pensieri Vive dentro i miei ieri Ride dei miei deliri E se l'amantide Gnani e dopo mi uccidi Con silenziosi gridi Dentro orgogli fratricidi L'impossibile In cui mi muovo lento Cerco risposte dentro Ascolto ma non ti sento Sei l'immagine Un colpo che mi sotterra Sei sfocata Ma sei tu La mia silenziosa guerra La mia silenziosa guerra Ma qual'è il male? Una vita sedentaria Posto fisso come segretaria O la viaria Qual'è il male? Una vita contro un muro Un passato imperfetto Dentro un pessimo futuro Qual'è il male? Una donna che promette Dopo scappa Adducendo storie strette Libertà represse Il male? Capo branco Troppo stanco Per decidere una legge A cui non crede manco Mater morbi Ehi Ora sei nello spazio Danzi tra le stelle Con questo retto Un sodalizio Mater morbi Scendi tra senso e razio E adesso togli via Dalle mie labbra il vizio Touch me Leave me Breathe me Kiss me Don't forget my name Don't forget my name I will be your beautiful dream Only a scare on your face Only a scare on your face Sei la volta io a te Vive nei miei pensieri Vive dentro i miei ieri Ride dei miei deliri Sei la mantida Mi ami e dopo mi uccidi Con silenziosi gridi Dentro orgogli Fratricidi L'impossibile In cui mi muovo lento Cerco risposte dentro Ascolto ma non ti sento Sei l'immagine Un colpo che mi sotterra Sei sfogata Ma sei tu La mia silenziosa guerra Ta-da I talentuosi che si esibiscono in diretta sul By Night Roma alle 2 e 6 minuti solo sono gli embargo Gli embargo in diretta su By Night Roma Radio Radio By Night Roma 104.5